Questa è il rap di Tinnazzo, manco io ci ho capito un cazzo Mi piace andare a guardare sopra il gelato e rimanere in traffico imbottigliato Fare l'occhiolina alla tizia di fianco, prendere un cazzotto e lo cioccoloso franco Quanta birra conteneva botticelli, Jessica Ritz la signora degli uccelli Ma il gioio non è solo stutiglio, ce ne sono varie, piace dire l'opincio Pisciare in piscina, che cosa di nana, cagare nel mare ciò è da provare Sboccare in centro sul suolo, succhiarselo come faceva d'annunzio da solo Che dice si era fatto toglia una cosa o come va andà? Vabbè, facile, Dio Questa è il rap di Tinnazzo, che solo mi fa rimanere un cazzo Il suo crimine di un cazzo è già stato fatto Ma Tinnazzo fa rima non solo con cazzo ma con altre fantastiche parole come mazzo, razzo, burrazzo, durazzo, milazzo, palazzo e sto cazzo